Alleluia. Se non c'è nessuno, passiamo alla parola di Dio. Vogliamo leggere un passo che troviamo scritto in Matteo, capitolo 6, dal verso 25. Matteo, capitolo 6, dal verso 25 fino al verso 34, che conclude il capitolo. Matteo 6, dal verso 25. Amen. A Dio sia la lode e la gloria. Inizio la lettura. Perciò vi dico, non siate ansiosi per la vostra vita, di quel che mangerete o di quel che berrete, né per il vostro corpo di che vi vestirete. Non è la vita più del nutrimento e il corpo più del vestito? Guardate gli uccelli del cielo, non seminano, non mietono, non raccolgono in granai, e il Padre vostro celeste li nutre. Non valete voi molto più di loro? Amen. E chi di voi può con la sua preoccupazione aggiungere una sola ora alla sua vita? E riguardo al vestire, perché siete ansiosi? Considerate come crescono i gigli della campagna. Essi non faticano e non filano. Amen. Eppure io vi dico che nemmeno Salomone, con tutta la sua gloria, fu vestito come uno di loro. Ora, se Dio veste in questa maniera l'erba dei campi che oggi è e domani è gettata nel forno, non vestirà Egli molto più voi, o gente di poca fede? Non siate dunque in ansia, dicendo che mangeremo, che berremo, o di che ci vestiremo, Amen. poiché sono i pagani che ricercano tutte queste cose. E il vostro Padre Celeste sa che avete bisogno di tutte queste cose, ma cercate prima il regno Amen. e la giustizia di Dio, Amen. e tutte queste cose vi saranno date in più. Amen. Non siate dunque ansiosi per il domani, perché il domani si preoccuperà di se stesso. Basta a ciascun giorno il suo affanno. Amen. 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 Qui ad accomodarsi, gloria al Signore. Alleluia, che discorso rassicurante, quello di Gesù, e ci invita a stare sereni, non ansiosi. Inizia l'anno nuovo, è già iniziato e già ci preoccupiamo, no? Cosa accadrà in quest'anno? Ma intanto fin qui il Signore ci ha soccorso. Amen. Alleluia, è brutta l'ansia, è una cosa che ti fa star male, no? Procura uno stato d'animo non bello, non ti fa riposare la notte, perché pensi, ti preoccupi, come farò? Alleluia, Gesù ci invita a stare calmi e sereni, perché Lui si preoccuperà al posto nostro Amen. di provvedere per le nostre necessità. Amen. Amen. State sereni, state di buon animo, non siate ansiosi. Gloria a Dio. Che mangeremo? Come mi vestirò? Gloria a Dio. Dio è colui che provvede. Amen. Quando dice guardate gli uccelli del cielo, cosa fanno per meritarsi il cibo, no? Niente. Eppure Dio ha stabilito che anche gli uccelli devono mangiare. Nel suo piano glorioso della creazione provvede per gli animali, per gli uccelli del cielo. Guardate l'erba, i fiori, belli i fiori. Mi capita di restare così affascinati quando guardi un prato, no? Mi piacciono a me, ma i paesaggi belli mi piacciono, no? E resto così, che bello, Signore, fai tutte le cose veramente in un modo perfetto. Guarda, ma se Dio ha provveduto anche per l'erba,
che ha una durata, è un valore, poco valore, no? Molto di più, siete voi più preziosi, dice il Signore. Dio provvede, amen. Dio provvederà. Dobbiamo stare calmi, sereni, dobbiamo fidarci di Dio. A volte quello che manca in noi credenti è la piena fiducia nel Signore. Amen. Dio farà, non so come, ma Dio farà. Ma perché? Perché mi ama il Signore. Possiamo dire che il Signore ci ama. Amen. Alleluia. Ha dato la sua vita in croce per noi. Ma vuoi che il Signore non provveda il pane quotidiano? Vuoi che il Signore non provveda ciò che ti è necessario? Io so che il Signore lo farà. Ma so anche che il mio compito, come è il tuo compito, il nostro compito come credenti, è studiarci come meglio servire il Signore. Amen. Non tanto preoccuparci della nostra esistenza. Lasciamo che si preoccupi il Signore. Amen. Questo vuol dire non essere disinteressato alla tua vita, per carità. Dio è equilibrio, sapete? Ma è giusto. Amen. Le cose che noi non riusciamo a fare, le farà Lui. Amen. Alleluia. Ma principalmente vogliamo preoccuparci in quest'anno nuovo, 2026, Signore, come posso fare al meglio la tua volontà. Alleluia. Tu ci hai chiamati per servirti. Alleluia. Siete d'accordo? Perché ci ha chiamato il Signore? Per salvarci, sì, bella risposta. Per tirarci fuori dal mondo, bellissima risposta. E dopo? Per farti sedere in una chiesa? Anche la domenica, i culti, amen. Dobbiamo frequentare i culti. Ma oltre c'è qualcosa di più. Servizio. Servire. Siamo servi. Ma Gesù è così buono che non ci chiama servi, ci chiama amici. Ma non vogliamo dimenticare che siamo servi del Re, servi del Re dei Re. Amen. Come possiamo servirti, Signore, meglio in quest'anno? E se noi facciamo questa preghiera con tutto il nostro cuore, so che il Signore provvederà le opportunità. Hanno sempre insegnato questo da piccolo. Se vuoi servire il Signore, chiedi a Lui le opportunità. E quando ti capita l'opportunità, coglila. Se veramente vuoi servire il Signore. Per questo ho capito. E quando mi si offriva qualcosa da fare, io dovevo coglierla. Alleluia. E da bambino, sapete, quando il mio pastore diceva, questo sabato ci riuniamo in chiesa e facciamo volantinaggio. Per me quella era un'opportunità mia che mi era stata data al Signore, perché era una risposta alla mia preghiera. Alleluia. Signore, voglio servirti. Amen. Fa che io ti serva. Amen. Culto prossimo, mio pastore. Questo sabato facciamo volantinaggio. Nel quartiere. Amen, grazie Signore. Amen. Servire al Signore porta anche alla crescita spirituale. Amen. Crescere nel Signore è importante. Dobbiamo conoscere il Signore. Amen. Quando leggiamo, non siate ansiosi. Dobbiamo conoscere chi è che dice queste parole. È Gesù. Sì. Bella risposta, è Gesù, ma perché dice così il Signore? Ci credi a quello che dice il Signore? Ti puoi affidare a Lui? Puoi affidare a Lui la tua vita? Io ho affidato la mia vita al Signore. La affiderei ancora. Amen. Gloria al Signore. Non siate ansiosi per la vostra vita. Di quel che mangerete, di quel che berrete, per il vostro corpo, di che vi vestirete. Non è la vita più del nutrimento. È meglio vivere più che mangiare, no? Mangiare
mangiare le cose materiali può soddisfare la golosità, sì. Ma la vita spirituale, la vita eterna è qualcosa di inestimabile valore. Amen, siete d'accordo? Amen. Alleluia, dobbiamo questa vita eterna che ci è stata data, nutrirla nella parola di Dio, del vero pane che scende dal cielo. Alleluia. Fratelli e sorelle, dobbiamo essere più spirituali, che invece attaccati tanto a questa terra, alle cose materiali, a quello che tocchiamo. Viviamo per fede. Amen. Amen. Viviamo per lo Spirito. Amen. Vogliamo lasciarci guidare dallo Spirito del Signore. Amen. Alleluia. Siamo troppo ancorati alle cose che vediamo. Siete d'accordo? Amen. Le cose che vediamo molte volte ci ingannano. Io mi fido più delle cose che non vedo. Amen. Non so se mi prendete per pazzo, ma è così. Io quello che vedo ho sempre dei dubbi. E mi affido al Signore. Amen. E prego il Signore. Alleluia. Signore, fammi capire. Allarga tu la mia mente. Amen. Perché voglio comprendere e voglio essere certo che sei tu che porti avanti questa opera, questa cosa. Che non è l'uomo. Gloria a Dio. Dio ci dia grazia di essere più spirituali, crescere più nello Spirito. Amen. Altrimenti, sapete, non c'è differenza tra noi evangelici di fede pentecostale e i cattolici. Siamo evangelici perché crediamo nel Vangelo. La nostra fede è una fede pentecostale perché crediamo nello Spirito Santo, nella sua guida, nell'opera dello Spirito Santo, nella potenza dello Spirito Santo. Amen? E questo non possiamo dimenticarlo perché lo pratichiamo. È vero? Però vogliamo impegnarci di più. Amen. A dire al Signore, battezza nello Spirito Santo. Amen. Amen? Gloria al Signore. Da bambino mi ricordo nelle chiese nostre si faceva molta più attenzione alla ricerca dello Spirito Santo. Alleluia. Dobbiamo pregare il Signore perché il Signore battezzi ancora nello Spirito Santo. Amen. Invece di preoccuparci delle cose materiali, cresci nel Signore. È un dono che il Signore non lo dà a certi privilegiati. Il dono è per tutti, quelli che lo desiderano. Amen. Amen. E qualcuno mi dice, ma perché siete così assillanti per il battesimo nello Spirito Santo? Perché? Perché senza di Gesù noi non possiamo fare nulla. Alleluia. Amen. Amen. E perché anche se si è in pochi, ma pieni dello Spirito Santo, possiamo stravolgere una città. Amen. 12 uomini andarono a predicare dappertutto, però erano riempiti dello Spirito Santo. Amen. E ovunque il Signore operava. Amen? Amen. Ignoranti secondo la cultura umana, ma erano stati alla scuola di Cristo. In quei 3 anni erano stati a scuola. E Gesù aveva insegnato loro come si evangelizza, come si parla del regno dei cieli, come si prega. Amen? Anzi, loro stessi dicevano a Gesù, Maestro, insegnaci a pregare. Volete imparare? Amen. Pregate così, la famosa preghiera, no? Il Padre nostro, che non è qualcosa da recitare. Se senti di ripeterlo, nessuno ti giudicherà, ma più che ripetere, vogliamo trovare il senso spirituale alle parole. Amen. Padre nostro. Amen. Alleluia. Come ci rivolgiamo a Dio? Padre nostro. Padre, che bello. Che privilegio poter chiamare Dio
Padre. Amen. Gloria a Dio. Perché siate ansiosi? Ma ci sono delle ricchezze nello spirito, alleluia, che se ti addentri e le ricevi, ne vuoi di più. Così bello. Dammi di più, Signore, ancora. E ti disponi lì ai piedi del Signore. Invece di chiedergli, Signore, provvedimi domani il cibo, già hai mangiato oggi, già pensi a domani, no? Signore, ti prego per domani il pranzo. Oh, Dio provvederà. Ma cosa vuoi chiedere al Signore? Signore, chiedi lo Spirito Santo. Amen. Signore, dammi un dono di guarigione. Amen. Amen. Alleluia. Dammi un dono, Signore, per la Chiesa, Amen. per l'opera tua, Signore. Io amo la Chiesa, perché la Chiesa ti appartiene, Signore. Sei la tua sposa. Hai dato la tua vita, Gesù, per la Chiesa. Anch'io amo la Chiesa. Alleluia. Amen. E guardi le cose sotto un altro aspetto. La vita passa, passerà. Alleluia. In questi anni di vita, è vero o no che Dio ci ha sempre provveduto? Amen. Un paio di pantaloni, una gonna, un maglione, un cappotto, o no? Amen. Abbiamo mangiato fin qui? Amen. Gloria a Dio, e anche abbondantemente. Oserei dire. Grazie, amore. Grazie. Ma cercate prima di tutto il regno. Cercate prima di tutto il regno di Dio e la sua giustizia. Amen. Poi il Padre vostro sa che avete bisogno di mangiare, di vestirvi, di lavorare, che si deve guadagnare, non possiamo andare a rubare, no? E allora Dio provvederà. Amen. E allora voglio prima di tutto servire il Signore. Amen. La mia vita l'ho data nelle sue mani. Hai dato la tua vita nelle mani di Dio? A me o no? Amen. Convinto, a me è forte, no? Sì, io ho dato la mia vita nelle mani di Dio. Anche questa convinzione, dire le cose in modo forte, sì, anche questo. Si è guidati anche in questo nello Spirito Santo. Amen. Perché lo Spirito Santo non è uno spirito di timidezza, ma di forza Amen. e di autocontrollo. Amen. Cosa vuol dire di forza? Che quando parli di Gesù, ne parli in modo convinto, vero? Sì, è così. Sono pienamente convinto. Amen. Amen. Andando dappertutto a predicare con franchezza, con la forza della verità. Amen. Gloria a Dio. Allora non siate ansiosi, ma cercate prima di tutto il regno dei cieli e la giustizia di Dio. E poi lo dice Gesù, non lo dico io, tutte queste cose materiali, vi saranno date in più. Sì, in più vi saranno date. C'è un salmo meraviglioso di Davide che dice: io ho visto il leoncello soffrire la fame, la penuria, ma nulla viene a mancare ai figli di Dio, nulla viene a mancare a quelli che amano Dio. Anche i leoncelli possono soffrire la mancanza della preda a volte, fanno fatica a cercare la preda e stanno a digiuno a volte. Ma noi, chi è stato a digiuno? Dio ha sempre provveduto. Amen. E Dio provvede sempre in modo abbondante. Amen. Dio sia la gloria. Gloria a Dio. Amen. Possiamo dare gloria a Dio. Alleluia. Cercate. Cercate, il regno va cercato. Va cercato. La presenza di Dio va cercata. Cercate il regno di Dio. Cercalo tu. Qualcuno ti potrà annunciare il regno di Dio, ma sei tu che devi cercare. Amen. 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 Non aspettiamoci sempre dall'uomo. Siamo noi che dobbiamo andare a Dio. Amen. Gloria a Dio. Il Signore ha chiamato qualcuno per annunciare la sua parola, quella parola veramente unta che viene dal cielo, no?
applicare la parola che udiamo alla nostra vita. Amen. Perché nessun uomo, nessun predicatore, nessun pastore potrà mai aprire il tuo cuore e metterci dentro la parola di Dio. Dipende da noi, da te, da me, Amen. che apriamo il cuore, riceviamo la parola e lo Spirito Santo fa il suo lavoro Amen. di rigenerazione. Amen. Alleluia. Gloria al nome del Signore. Ora sono i pagani che cercano tutte queste cose materiali, che si affaticano per il domani, che si preoccupano, i pagani. Ma noi non siamo pagani, o no? Noi siamo figli di Dio. Amen. Alleluia, noi siamo figli di Dio. E i figli di Dio non mancheranno mai di nulla. Amen. Alleluia. Cercate prima il regno e la giustizia di Dio e tutte queste cose vi saranno date in più. Non siate dunque ansiosi per il domani, perché il domani si preoccuperà di se stesso. Basta a ciascun giorno il suo affanno. A volte penso che siamo, così chiamano quelli a cui piace soffrire, masochisti, no? Vero? Basta ciascun giorno il suo affanno. Già oggi ha il suo affanno. Perché mi devo prendere un altro peso che riguarda domani, me lo devo prendere oggi, no? Già non ce la faccio oggi. In poche parole, questo che vuole dire il Signore. Perché vi preoccupate, vi assillate, vi affannate, non dormite? State sereni, ci sono io. Amen. Amen. Alleluia. Stiamo sereni. Amen. Padre. Gloria, dice un fratello che ogni volta mi dice sempre stai sereno, stai sereno. Fratello Beppe Portoleno. È vero? Non conoscete? Ogni volta stai sereno, stai di buon animo. Stai serena, stiamo sereni. Dio è per noi Amen. un rifugio, un aiuto sempre pronto nelle difficoltà, vero? Amen. Quindi stai sereno, ma sai, la gloria di Dio, prega, amen, preghiamo. Dio troverà la soluzione, amen. Amen. Ma come? Ci credi o non ci credi? Due sono le cose, o ci credi o non ci credi. Ma se ci credi, devi crederci. Amen. Altrimenti ci credi e non ci credi e soffri. Ma quelli che credono veramente nel Signore non soffrono, stanno sereni. Perché sanno che Dio è fedele, amen. Amen. E Gesù non viene mai meno con la sua parola, amen. E sono certi dell'amore di Dio per la propria vita. Amen. Quindi cerchiamo prima il regno di Dio. Amen. Vuoi assillarti? Sarebbe bello che ci assillassimo. Oh Signore, cosa possiamo fare? Perché l'Evangelo vada fuori da questo locale. Dimmi, Signore, noi lo faremo per annunciare agli altri la tua parola. Assillarci così sarebbe una cosa bella. E invece ci assilliamo sempre per le cose terrene. Dio sa, è Lui che ci ha chiamati, è Lui che ci ha fatti, noi siamo Suoi. Lui è buon pastore, noi siamo il gregge di cui Egli ha cura. Amen. Gloria a Gesù. Alleluia. Lui sa quanto camperemo, quanto vivremo, quando moriremo, lo sa Lui. E dobbiamo anche sapere che qualunque cosa accada nella nostra vita, sappiamo dove chiedere aiuto e a chi rivolgerci. Amen. Alleluia. A Dio sia la lode e la gloria. Amen. Posso chiedere di alzarvi in piedi, gloria al Signore. Dobbiamo chinare il nostro capo. Dobbiamo ringraziare il Signore. Alleluia. Gloria a Gesù. Benedetto sei sempre.